Allora, sei pronto ad iniziare? Vediamo che cosa sai fare. Concorrenti, tutti a cominciare! L'incontro ad inizio! Ora sperrerò il mio attacco! Zanna di rumbo all'attacco! Fuori, bastardo! Mi guarda! Sono sfoglio! Merda io! Ora sperrerò il mio attacco! Zanna di rumbo all'attacco! Muori, bastardo! Via! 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 Che peccato! Via! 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 sferrerò il mio attacco! ZANNA DI LUMPO ALL'ATTACCO! Fuori, bastardo! Fermo dove sei, maledetto! Alla tua parte! Ora sferrerò il mio attacco! ZANNA DI LUMPO ALL'ATTACCO! Fuori, bastardo! SONNA DI LUMPO ALL'ATTACCO! Fatevi sotto! Prima o poi ci rivedremo! Ci sono! Fermo e tutto finirà alla svelta! Maledetto bastardo! SONNA DI LUMPO ALL'ATTACCO! Sei morto, strozzo! Per me... Maledetto... Termo! E tutto finirà alla sveglia Cospa al culo E' ora di fare susse Oh merda E' ora di fare susse Maledetto bastardo Fermo e tutto finirà alla sveglia Fermo e tutto finirà alla sveglia Fugile Fugile Fermo e tutto finirà la sveglia Io sono io! DISTRUZIONE! DISTRUZIONE! Con te devo farlo finire! Ma non ci passiamo! La roba mia messa! Di disintegro! DISTRUZIONE! DISTRUZIONE! AAAAAA! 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 DISTRUZIONE! Sono io il tuo avversario! AAAAAAA! AAAAAA! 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 AFA! NDS! AAAAAA! REEEEK! DISTRUZIONE! AAAAAA! Drite一个! E' ammirevole che tu sia riuscito a sopravvivere così a lungo Ma è che tu non hai se scavo Adesso ti farò vedere Ora sferrerò il mio attacco Andami un buon attacco Fuori, bastardo Fermo dove sei, maledetto Se devo andare all'inferno Ti porterò con me Adesso hai sfera luminosa Sei spacciato Sei spacciato Preparatevi, stiamo per da Tutto qui, quello che sai fare Cosa? Non ci credo Bella posa Ci sono più persone da che possa sopravvivere Sei morto, fermo e tutto finirà alla svelta Sei morto, strozzo Sei morto, strozzo E' a un'altra Cosa E' a un'altra E' a un'altra Cosa E' a un'altra Cosa Devo concentrarmi sul modo per vincere questi... Date il vostro attivo al mondo, manzoni! Adesso tocca a me. Fu... giustizia. Fu... giustizia. La mia giustizia si estenderà all'intero universo. Oggi, in questo preciso istante, inizia un nuovo capitolo cosmico. Un solo nome riecheggerà nella storia. Zamasu. Inizia un nuovo capitolo. Un nuovo capitolo. Un nuovo capitolo.